Sì, due, uno... A tre Mibili, mi piaceggio. Due, a tre Mibili. Sì, che verso. Capriola? Capriola? Come stai? L'hai fatto? Porco Dio è troppo stupido 3, 2, 1 Ragazzi non lì! Vai Mauri! Vai dai! Dai! Vai dai! Che vuol dire? Ehm... Ehm... ... ... ... Sto registrando, sto registrando, guardate dove vuole salutare, dai oh dai, ma no, uno, due, Belle! Belle! bello guarda giù guarda che c'è una pietra cazzino no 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 attenzione Federico che stai grande oh spari cazzarai cazzarai questa è la chicca spari spari capriola un folle spari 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 spari